Oddio, che noia! Simo, fammi qualcosa! Madonna mia! Che noia! Che barba! Che barba! Che noia! Ne posso più, eh? Ne posso più, eh? Sei una mofa! Mamma mia! Idea! Fammi un gioco! Sì! Allora, metti che sono i pantaloni! Facciamo un gioco di abilità! Devi mettere la noce sulla fronte e poi farla cadere all'interno! No! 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 Niente! Ultimo!